Torniamo adesso in Italia per parlare di un primato che riguarda Trieste, che è la città italiana con la migliore qualità della vita. La classifica del Sole 24 Ore vede all'ultimo posto Crotone. Umberto Gambino e poi Andrea Romoli. È ancora un paese a due velocità, quello fotografato dal Sole 24 Ore, con le province del nord e soprattutto del nord-est che primeggiano gli indicatori del benessere, non solo economico, e quelle del sud che continuano a scontare ritardi decennali. In testa la classifica Trieste, che l'anno scorso era quinta, seguita da Milano, che rimonta a dieci posizioni, mentre terza si conferma a Trento. Nella nuova mappa della qualità della vita troviamo ben sette province del nord-est ai primi dieci posti. L'indagine si basa su 90 indicatori statistici divisi in sei settori, ricchezze e consumi, affari e lavoro, società e salute, ambiente e servizi, cultura e tempo libero. Roma risale al tredicesimo posto e tra le grandi città Firenze all'undicesimo, mentre Bari guadagna una posizione e Napoli due. E sempre nel mezzogiorno Crotone al centosettesimo posto, preceduta da Foggia e Trapani. Sono tutte del sud delle 24 province che l'indagine mette in fondo alla classifica. Diventa più urgente un cambio di passo, si afferma, che richiede la gestione ottimale degli 82 miliardi previsti dal Piano Nazionale di Riprese e Resilienza. Innamorati come sono della loro città, i tredicesimo di Trapani.